attraverso un po' la porta. Ti cade la chiusa, vero? Davanti. Sì, non passa lì sopra, va sì. Sì. C'è giù il flap? Sì. Bravo. Sto tremando con la testa. Guarda come cazzo va. Si è messo di traverso. Sì, sei a Melignano lì, eh. Madonna mia. Mamma mia. Porca miseria. È difficile tenerlo in là, sai cazzo. Porca miseria. Che missile. La Vassifane, Speriamo che stia registrando la velocità. Andiamo di nuovo, va. Non riesco a prenderti così però. Perché mi sposto. Guarda che se Pirla, se si paga qualcosa ti viene in faccia, ti ammazzi, eh. Stai zitto. Sono 2 minuti e mezzo. Quanto? 2 e mezzo adesso. Bene. Così terrei casa mia. Come? Così terrei casa mia. Ma mica a te adesso, aspetta. Intanto ci provo questa batteria. Fai un passo, mezzo metro da te. Oh, è decolato in 20 metri, eh.